vanno sui blocchi le concorrenti, quindi parte la terza serie. Mentre nel triplo in pedana c'è Francesco Innocente della Bruniera Friuli Intagli. Partita la terza serie. Partita la terza serie dei 400 metri donne. E c'è un avvio deciso in corsia 6 da parte di Nicole De Salvador. Piave 2000. Seconda corsia Valentino Olivieri. Bene si sta comportando anche in corsia 3 Giada Trovode, Casa Atletica. Quarta corsia Eleonora Pasquato. Nicole De Salvador avanti, sta risalendo Eleonora Pasquato, che è un'atleta che sta sperimentando i 400 metri dopo essere passata per i 100 piani, 200, ed ora sta allungando, probabilmente vedendo prospettive di miglioramento proprio in questa specialità. Eleonora Pasquato si presenta, Atletica Città di Padova, si presenta al comando sul rettilineo finale, ma c'è anche il ritorno di Giulia Cernivani della CUS Trieste, ed è proprio l'atleta giuliana che va a vincere con il tempo di 1:01,82, notevole miglioramento per lei, più di un secondo si migliora in questa gara, che aveva un personale di 1:03 netti, l'atleta di Trieste. Dicono dalla giuria che se c'è qualche società che deve confermare la staffetta deve venire. Ci saranno ancora 3 serie dei metri 400 donne, poi a seguire saranno i 400 maschili, in cui dei quali se ne correranno 10 serie. Si prepara la serie 4 del 400 metri donne. Prima corsia Laura Causin, Atletica Mogliano. Seconda corsia Elisa. Nel triplo intanto c'è il salto dell'allievo Federico Ponzin della Sindustria Padova, che ha un personale di 13,02. Vediamo la misura di questo salto del giovane della Sindustria Padova. Atletica Città di Padova. E sesta corsia Clara Bottazzo, Atletica Libertà Samp. 12,39. Purtroppo qui c'è l'effetto del vento contrario. 12,39 per il giovane allievo Federico Ponzin. Ora va in pedana Emanuele Aloe dell'Insieme Ninfood Verona. Salto con l'arto uomini. Nella quarta serie dei 400 donne, Lara Causin dell'Atletica Mogliano in corsia 1, Elisa Genesin Samp in 2, Clara Carmignan Atletica Vicentina in 3, Eva Feletto Nuova Atletica San Giacomo Banca della Marca in 4, in 5 c'è Diana Gunatillac dell'Atletica Città di Padova, ed in 6 Clara Bottazzo della Libertà Samp. Partita la quarta serie con l'avvio più veloce nelle corsie esterne, con Clara Bottazzo e Diana Gunatillac. Anche Clara Bottazzo è un'atleta che proviene dalle velocità breve, dai 100 piani, dai 200, ed ora sta sperimentando i 400. Diana Gunatillac qualche esperienza l'ha fatta più volte nei 400, ma anche negli 800 metri, quindi anche distanze più lunghe. Bene si sta comportando anche Clara Carmignan dell'Atletica Vicentina, che corre in corsia 3. Bottazzo e Gunatillac, due atlete padovane, una della Samp e una dell'Atletica Città di Padova. Bottazzo che continua a mantenere la testa, anzi sta aumentando il suo vantaggio in questi ultimi metri, e andrà sicuramente a cogliere un primato personale polverizzandolo. 1:03,76, si era presentata con 1:05,23, quindi buono
buono il suo comportamento e buono anche l'esperimento, direi, di questa giovane atleta della Samp. Nell'asta siamo sempre a 3,80 m, quindi non ancora su misure, e c'è, vediamo inquadrato in questo momento in pedana, Nicola Tronca della Silca Ultralight Vittorio Veneto. Per il salto triplo donne, Luisa Carniello, atletica Brunera Fiorentagli, Anita Pezzolo, Asindustria Sport Padova e Francesca Paiero, atletica Bruniera Fiorentagli. Per le premiazioni, ripeto, del salto triplo donne, mentre sta partendo la quinta Che se non avevo dei 400 non metri avevo la donne. sensazione che questo fosse Nicola Tronca. Seconda corsia, Dall'Ora Sara, Fondazione Bentegodi. Terza corsia, Anna La Martini, Tronca ha un personale. Gruppo Atletica Vedelago. Quarta corsia, Si sale a 4 Carlotta metri, Roccotelli, intanto Atletica Riviera del si sale a Brenta. 4 metri. Quinta corsia, Alessia Viggi, Atletica Vicentina. Sesta corsia, Valentina Daminato, Gruppo Atletica Vedelago. Mentre nel triplo siamo al secondo turno di salti. Nei 400 si stanno preparando le concorrenti della quinta serie. Sara Dall'Ora in corsia 2, Anna Martini in 3, Carlotta Roccotelli in 4, Alessia Viggi in corsia 5, Valentina Daminato in corsia 6. Partita la quinta serie, siamo con Alessia Viggi dell'Atletica Vicentina che ha già annullato il decalage nei confronti di Valentina Daminato, impegnata in corsia 6. Alessia Viggi si presenta qui con un personale di una 14,44, o è andata via di testa oppure sa il fatto suo, perché una 14, una partenza così veloce potrebbe crearle dei problemi, ma per il momento sta tenendo molto bene il ritmo l'atleta dell'Atletica Vicentina con maglia arancione. Si presenta al comando e la sua azione, pur appesantendosi un pochino, è ancora sufficientemente efficace da poter permettere di arrivare all'arrivo. Si fa minacciosa alle sue spalle in corsia 2 Sara Dall'Ora del Bentegodi, ma va a vincere Alessia Viggi, iscritta con 1.14.44, ottiene 1.5.35, migliorata di 9 secondi, E ora andiamo direi niente alla male. premiazione del salto triplo donne. Premia presidente di Atletica Biotecna Marcon, signor Guerrino Boschero. Al terzo posto Luisa Carniello, Atletica Bruniera Fiorentagli. Tanto vediamo la premiazione del triplo 80. femminile. Carniello Pezzolo, Al secondo posto seconda posizione, Anita Pezzolo, Asindustria Sport Padova, 11 e poi 88. salirà sul gradino numero 1 Francesca E Paiero. al primo posto, bell'applauso per tutte e tre queste ragazze, Francesca Paiero, Atletica Bruniera Fiorentagli con 11,90. Ha premiato il presidente di Atletica Biotecna Marcon, padrone di casa Guerrino E siamo Boschero. È all'ultima riuscito anche a fermare la pioggia. serie dei metri 400 femminili, con Lina Rigoni in corsia 2, Mara De Cassan in 3, Irene Piazza in corsia 4, Lisa Dal Grande in 5 e Caterina Moretti in corsia 6. Non hanno tempi di accredito, tranne un 1.18 di Moretti che corre in corsia 6, quindi stiamo a vedere che cosa succederà in questa serie. Tanto c'è un salto positivo
nell'asta di Mirko Basso dell'Atletica Bruniera Friuli-Intagli. È in partenza la sesta serie dei 400 femminili. Seconda corsia, Alina Rigoni, Aristide Coin, Venezia 1949. Terza corsia, Mara De Cassan, Atletica Dolomiti Belluno. Quarta corsia, Irene Piazza, Atletica di Marca. Quinta corsia, Lisa Dal Grande, Atletica Vicentina. Sesta corsia, Caterina Moretti, Aristide Coin, Venezia 1949. Nel triplo uomini intanto va in pedana Gabriele Pirrò. Purtroppo non era quello il numero 12 è Leonardo Giacometti dell'Atletica Nevi. Intanto è partita la serie numero 6, l'ultima dei 400 femminili, e c'è un avvio deciso ancora di un atleta dell'Atletica Vicentina, Lisa Dal Grande, che non ha tempo di accredito. Stanno salendo anche le atlete delle corsie interne, prima fra tutti Alina Rigoni del Coin Venezia, che si sta avvicinando a Lisa Dal Grande. Alina Rigoni in corsia 2, ora si sta portando al comando, mentre nel triplo c'è il salto di Francesco Innocente dell'Atletica Bruniera Friuli-Intagli. Alina Rigoni nel frattempo ha aumentato il suo vantaggio e va a vincere l'atleta in maglia nera del Coin Venezia, ottenendo un tempo di tutto rispetto, 1:01,93 davanti a Lisa Dal Grande dell'Atletica Vicentina. Sono iniziate anche le gare del lancio del disco uomini e qui c'è da registrare, oltre tra gli altri, diciamo così, c'è Ugo Costantino che ha un 45,56, c'è la misura del giovane junior primo anno di categoria Filippo Vaidanis, ma c'è un meno giovane in gara, classe 1960, quindi facciamo un po' di conti quale può essere la sua età, che si presenta qui con 30,94, che è esattamente 35 metri in meno di quanto lanciava qualche lustro fa, e si tratta di Luciano Zerbini, che difende i colori della Bentegò di Verona e non ha ancora perso, diciamo così, la volontà, no, non ha la misura di accredito, in effetti Zerbini non ha perso ancora la volontà di gareggiare questo ancora abbastanza giovane atleta nella sua specialità che è il disco, ma ricordiamo buoni risultati anche nel peso, oltre i 20 metri per l'atleta veronese in carriera. Elena De Lazzari, Assindustria Sport Padova. E Atletica Libertà Samp. intanto si stanno preparando anche le concorrenti del getto del peso, ma vediamo che si stanno preparando i concorrenti della prima serie dei metri 400 uomini. In corsia 1 c'è Enrico Luciano dell'Atletica Bruniera Friuli-Intagli, accreditato di 49,67. In 2 c'è Francesco Capellin della Sindustria Sport Padova, lui gareggia per l'aeronautica militare, ma per i societari, come abbiamo detto già in precedenza, possono gareggiare nello stadio di origine. Quest'anno ha accreditato di 48,08, ma ha un personale in carriera molto vicino ai 46 secondi netti. Il giovane Capellin, che è originario della provincia di Padova, ovviamente. Poi Lorenzo Masucci in corsia 3 della Trieste Atletica, accreditato di 49,95. Luca Braga dell'Atletica Mogliano in corsia 4 per l'Atletica Mogliano, appunto. In corsia 5 c'è Ermanno Costantini, quest'anno portatosi al di sotto dei 50 secondi netti. E poi in 6 Federico Pivetta della Bruniera Friuli-Intagli con un tempo di accredito di 48,72. Nel peso femminile che sta per iniziare, vediamo che Chiara Rosa sta pulendo adeguatamente la pedana. Lei è una
pseudo professionista, semiprofessionista, diciamo, non pseudo, non è bello dire pseudo. Corsia 3, Lorenzo Cristofo Masucci E Chiara Rosa farà questo collaudo, diciamo così, prima dei campionati, delle prossime gare importanti che la attendono. Ovviamente lei ambisce a partecipare ai campionati europei a Zurigo e quindi dovrà riuscire a crescere di condizione proprio in vista di questa manifestazione. Ma andando a vedere le altre misure, c'è un 12,06 di Martina Caron dell'Atletica Vicentina, un 11,22 di Elena De Lazzari della Sindustria Sport Padova. Sono queste le più accreditate e concorrenti, mentre già in questo lancio di prova ha fatto vedere le sue intenzioni Chiara Rosa con un lancio intorno ai 17 metri, quindi vedremo che cosa succederà durante la gara. Segnaliamo anche che nel disco uomini è presente Luciano Zerchini, che è stato olimpionico della Fondazione Pentegodi. Ex atleta Fannaoro. Nell'asta siamo sempre sui 4 metri. C'è Gabriele Pippo della Malignani, Atletica Malignani. Appare tra i tentativi un 4 che non è improbabile, perché non esistono i 4 tentativi nell'asta, quindi vabbè. Ed sono sempre in attesa di partire i concorrenti della prima serie dei metri 400, dalla quale potrebbe scaturire il vincitore di questa gara. Sono pronti dietro ai blocchi i concorrenti di questa prima serie dei metri 400 maschili. Luciano, Cappellin, Masucci, Braga, Costantini, Pivetta. Occhio e croce, direi che il favorito di questa gara dovrebbe essere Francesco Cappellin, ma stiamo a vedere come si esprimeranno gli altri concorrenti. Ecco partita la gara, metri 400 maschili, c'è un avvio velocissimo in corsia 6 di uno dei possibili favoriti, 48,72 di personale, Federico Pivetta dell'Atletica Bruniera Friuli Intagli. All'interno Cappellin che ha annullato il decalage e si porta all'inseguimento del friulano. Cappellin capace di anche grandi finali di gara, lui che spesso nel giovanile è stato impegnato in gare di resistenza. Ecco che si porta al comando Francesco Cappellin che veste la maglia della Sindustria Padova. Grande grinta da parte dell'atleta della Sindustria Padova. Diamo attenzione al tempo perché potrebbe essere interessante. 47,46, niente male direi. Sta crescendo Francesco Cappellin dopo una serie di infortuni che hanno un po' compromesso sia la passata stagione che l'inizio della presente. Ora sembra che la salute lo stia sostenendo, quindi 47,46 e sta così dimostrando le sue grandi doti di agonista. Intanto subito in questa prima gara, del campionato di società, ma sicuramente lo vedremo tra i protagonisti dei prossimi campionati assoluti di Rovereto dal 18 al 20 di luglio. Tra i protagonisti dei 400 metri sicuramente Francesco Cappellini. Aristide qui in Venezia 49.
Corsia 4, Alessandro Chinellato, Asindustria Sport Padova. Corsia 5, Andrea Zuin, Asindustria Sport Padova. Corsia 6, Farias Zin, Asindustria Sport Padova. Tanto si stanno preparando i concorrenti della seconda serie. Seconda serie che abbiamo visto nel salto con l'asta, siamo passati a 4,20 metri e c'è stato l'errore, il primo errore su questa quota da parte del giovanissimo Diego Bertotti del gruppo giovanile delle Fiamme Oro, che ha un personale di 4,25. Seconda serie di 400, Andrea Parlante, Trieste Atletica in corsia 1, Kelvin Forcolin, Biotecna Marcon in 2, Filippo Zambon in corsia 3, Alessandro Chinellato, Asindustria Padova, giovane della categoria Juniores al primo anno, in corsia 4, Andrea Zuin, Asindustria Padova in corsia 5 e Farias Zin dell'Asindustria Padova in corsia 6. Il miglior tempo di accredito è quello di Filippo Zambon, ma io non trascurerei l'attenzione verso Farias Zin dell'Asindustria Padova, che già ha corso in tempi nelle passate stagioni al di sotto dei 50. Quest'anno ha un personale di 51,50, ma le sue potenzialità sono notevoli, sceso a 21,71 nei 200 in questa stagione. L'atleta dell'Asindustria Padova infatti si mette in moto con una certa decisione. L'atleta in corsia 6 cerca di seguirlo il compagno di squadra Andrea Zuin. Bene si sta comportando Filippo Zambon in corsia 3. Farias Zin dell'Asindustria Padova al comando, con Zambon del Coin che tenta di riagguantarlo. Vediamo come finirà tra questi due, visto che la lotta sembra ristretta a questi due protagonisti. Farias Zin, Asindustria Padova, ma nel rettilineo finale allunga decisamente l'atleta longilineo padovano. E attenzione al tempo, perché scenderà al di sotto dei 50, 49-47 per Farias Zin. Ottimo risultato questo da parte dell'atleta, che ancora deve, secondo me, esplorare questo pianeta, quello dei 400 metri, che sicuramente nei prossimi anni potrebbe dargli grosse soddisfazioni. Lui in quest'ultima nella stagione passata si è molto impegnato nei 100 e 200, ma sta dimostrando doti notevoli per questo tipo di gara, che potrebbe essere la sua specialità nei prossimi anni. Farias Zin è ancora della categoria juniores, quindi giovane ed ha tempo per dedicarsi a questa specialità che dovrebbe dargli delle buone soddisfazioni. Corsia 3, cioè serie numero 3, con Michele Meridio in corsia 1, Giacomo Zuccone in 2, Michele Dalgrande in 3, Davide Sinigaglia in 4, Luca Furlanetto in 5 e Carlo Mercurella in corsia 6. Sono 4 atleti dell'Atletica Vicentina in questa terza serie, tutti personali poco al di sotto o poco al di sopra dei 52 secondi. Nell'asta, se non vedo male, c'è un numero 12 che è quello di Nicolò Bertelli, ma no, Nicolò Bertelli ha già saltato. No, Nicolò Bertelli del Silk Ultralight, sì, è lui che si sta preparando per il secondo tentativo a 4,20. Dorde Dordic nel triplo intanto. Dorde Dordic che ha un personale di 14,26. Vediamo la misura di questo salto del croato in forza alla Biotecna Marcon. Il vento è leggermente contrario, sicuramente non favorisce gli atleti. Vediamo la misura di Dordic, 13,68.
po' al di sotto del suo standard di rendimento, mentre parte la serie numero 3 dei 400 uomini. Nel disco siamo al secondo turno di lanci e va in pedana in questo momento Gianmarco Volpi della Silk Ultralight Vittorio Veneto. Partita la terza serie, Meridio, Zuccon dal Grande, Sinigaglia, Furlanetto, Mercurella dalla prima alla sesta corsia. Parte deciso Luca Furlanetto del gruppo atletico Bassano in corsia 5, ma in questa fase c'è molto equilibrio, direi, a parte Meridio che è leggermente in ritardo, gli altri sono praticamente tutti sulla stessa linea. Ora qualcosa si sta muovendo ed è Dal Grande che sta dando movimento Sinigaglia Davide della Vicentina, che si presenta al comando sul rettilineo finale. Davide Sinigaglia. Cresce anche Zuccon in corsia 2 del Treviso Atletica. Sinigaglia, Zuccon, Sinigaglia e Zuccon, con a fare da terzo incomodo anche Michele Dal Grande, e il tempo 51,34. Il fatto di stimolarsi, questi tre atleti sono riusciti a migliorarsi, almeno per quanto riguarda il primato stagionale. Nel disco intanto va in pedana Giorgio Doglioni dell'Ana Atletica Feltre. Mentre questo che vediamo nel triplo è Francesco Innocente dell'Atletica Bruniera Friuli-Intagli, che è al suo terzo salto di qualificazione. Uno step inesistente per lui, cioè quindi il salto praticamente non era un doppio salto, praticamente non era un triplo, ai limiti del regolamento. Quarta serie dei 400 metri uomini, prima corsia Enrico Serato, Associazione Atletica Neri, seconda corsia Gregorio Zanetti. Mentre in pedana nel peso c'è Alessia Roman dell'Atletica Bruniera Friuli-Intagli.